Prova di simulare No, fammo simulazione base Perché sennò gli sta perdono Poi il Norwich, ne manco una squadraccia Ah sì, si entra subito in campo Spara palle Vieni in avanti al sessantesimo Zolis Pizzarro Mamma mia, questi stanno in coma Con la sua gamba mastodontica Poi si riprende il pallone, ora Dolan Shoff, settantottesimo minuto di gioco Viene Shoff, viene bene in avanti Pesca Dolan, posizione regolare di Dolan Dolan, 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 Dolan Dolan entra dentro E Rejäger 1-0 Plymouth, il gigante E' sempre lui Su grande azione di Dolan Mamma mia, come cavalca Su quella fascia ora Dolan E poi è facile il tap-in per Eren Yeager All'ottantesimo Un gol importantissimo Bisogna vedere intanto chi cazzo sta in forma Due minuti di recupero Lancio lungo O poco Si riprende bene il pallone Pizzarro Shoff Vieni in avanti Shoff Mollu Eren Yeager Ma è distrutto Annichilito Fatto fuori Ma ancora campa Finisce qui 1-0 Esi Esi 1-0 Entra il fazione E si va a segnare Lasciate fare a me Trofeo argento Pazzesco Erbristo Arsidi So Ventesimi Di Ocane Ma dove sta? Ah, c'è tre partite di campionato Mo' Bone, bone Allora Gioca partita Simula No, ho trollato C'è Mollu Che è morto Gli devo cambiarsi Non ci ho fatto caso Vabbè Se fa subito Gestione squadra Gli cambiamo un game Ah, non posso Vabbè Chissà inventiamo Terzino Boom Vretti il giusto Terzino destro E del Pino Mago Boom Se inventiamo sta caponata Non stiamo toccando Un pallone Mamma mia Pizzarro È orribile No, sì T'ho già per entrare Dai, cagatevelo Boom Si entra Si entra Pizzarro Dai, lancia il brodero Su Zolis Vieni davanti Zolis Un Plymouth Che non sta Non sta convincendo nessuno Oggi Mamma mia Pizzarro È un vomito È orribile Zolis Nel mucchione Per il Pino Non va Calcio d'angolo Dai, serve la testa Di Eren Jaeger Dacci la testa Di Eren Jaeger Eren Jaeger Poi si tuffa Non è finita Zolis Se ricomincia Se ricomincia Avrai Il giusto Eren Jaeger Mamma mia Pizzarro Solis Nel mucchione Per Eren Jaeger Non va Del Pino Mago Settantaseiesimo È una bolgia Eren Jaeger Mamma mia Miracolo del portiere AC71 Non ci sta dentro Zolis Vai per Eren Sul fondo Fai partire Zolis Che è veloce Sparapalle Sparapalle Di merda Fa un grande lancio Sparapalle Zolis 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 Ne manco Ne manco Angolo Palla lunga Vattene via Zolis Pagato 300 Mioni Tipo Pisarro Serve Dolan Mettila nel mucchione Che c'era Jaeger Zolis Zolis Non ci arriva nessuno Pizzarro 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 Il messicano Pizzarro Pizzarro L'ombre del cartello Semenio Rowe Infornatore Williams Calas Fischia Arbitro Fischia Cornuto Mamma mia Brighton Brighton Watford 31 Crystal Palace 30 25 25 Noi siamo a 20 Ma che cazzo di campionato è? Osservatore Disponibile Tre mesi in Argentina Se manda Sarebbe da giocare subito Però in caso entriamo Mer Crystal Palace Fuori casa Z Ci massacra Imo Occhio Edze Se dice così Edze Parco Dio Tocca Entra subito Mitchell Palla lunga Bravo Shoff Crediamoci Signori Sparapalla Niente Sbaglio Davo Sparapalle Harry Jäger Mamma mia Quanto sei lento Bravo Helen Shoff Shoff Che giocata Di Harry Jäger La mette dentro Shoff Poi Un pazzo 1 a 1 Pareggia il conto Ferguson Ma che è poi La mela Che va a giocare In serie B Ma che cazzo Sto a vedere Tagliela Bravo Zolis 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 Che palla Di non so chi Per Zolis Che fa un gol Pazzesco Che gliela ha data Pizzarro Che lancio E poi lo spartano E poi lo spartano La mette dentro 2 a 1 Buona la palla Per Dolan Ancora Pizzarro Buono La rete Di passaggi Dolan No Quello è Milenkovic Allora No Mollu Dentro per Eren Jäger Eren Jäger 3 a 1 No Arrivano Bordati Di fischi Per il Crystal Palace Anzi Sai che te Dico Sono matto Vai a Simulazione Es GG Vai a Simulare Qua di Nuovo Mi sa Toccare La pienta Di far Sessantesimo Perché Contro Il Watford Che è Seconda Però Almeno Mo Nehmo Vinte Due In Campionato Magari Ci credono Ma Che Tridente C'ha Bello Rodolfo Valentino La mette Finalmente Dentro In Simulazione Questi Cazzo De Omonimi E Macello Ogni Porta Occhio Niente E Ah ma Questo Non è Neanche Hernandez Quello Erciciarito È Nartero Non c'ho Un centesimo Bisogna A gennaio Se parte Quattro E Sarra 2 a 1 Watford Ci Annichilisce Watford In Vantaggio Tocca Scende In Campo Apriamo Dalla Mollura Che Vede Eren Jäger Posizione Regolare Di Eren Jäger Eren Jäger Eren Jäger Eren Jäger Dai che Visto Bello Bello Che Tacchetto Di Tolandak Poi Pareggia Che Tacchetto Di Rodolfo Qua Tuc Che Tucchettino Un Tacco Pazzo Oh Con la Dieci Sto Joao Pedro Mer Boss Mer Boss Sto Cazzo De Joao Pedro Guardalo Guarda Guarda che giocatore Quina Coraggio Pedro Azione Corale Del Watford Salta Addirittura Avretti Il Giusto Che Finora Era Ripo Mancazzo Mai Stato Dribblando Porco Dio Buffon Con le Cazzo Di Radici Buffon Umiliati Hernández Doppietto Che Cazzo Fa Dai Ripartimo Partimo Non c'è Nessuno Palla Sparapalle Shoff Dolan Mollu Mettila Nel Mucchione Eren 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 Ci prova Il gigante D'attacco Fuori Sto Joe Pedro Dai Mettila Al capocione Suo E Gol Il Portiere Miracolo Dolan Mamma Mia Cialoba Ngakia Ancora Sar Nez Su di Lui E Togliela Dio Cane Attenzione A Sar Può Entrare Dentro Palla Dentro Mamma Mia Che sei Magnato Guarda Che Gli è Andato A Pià E Gigi Buffon Non si Lascia Incantare Sparapalle La Ritam Mollura Bizzarro Annichilito Finisce Qui Non Basta L'entrata Del Fazzone Non Basta Andiamo Se A giocare La partita Importante Andiamo Se A giocare Subito La partita Importante Contro Il Siva Sport Che Ha 4 Punti Ah si Allora Se Fanno Subito Dei Cambi Fuori Sparapalle Dentro Il Sindaco Fuori Shoff Dentro Ricci Fuori Pizzarro Questo Game Te lo Gioca Lui Te lo Gioca Il Migliore Del Giappone Plymouth Si Vaspor Palla Per Mollura Che Prova Innescare Ricci Poi Vede Eren Jäger Si Gira Bene Eren Jäger La Palla Per Il Sindaco Che Vede Solis Posizione Regolare Di Solis Solis Si Presenta Così Alla Baglia Dei Pirati Ritorna Il Gol Lo Spartano In Europa Questo Si E Letteralmente Menez Per Partite De Campionato È Un Pippone In Europa Boom È Un Pazzo Dolan Aspetta Rimorchio Mollura Mollura Può Scattare A Campo Mollura Poi Tocca Per Sasa Posizione Regolare Di Sasa Sasa Sul Fondo C'era Quello C'ha 5 De Skill Bernat Grazie Dei Sette Il Sindaco Sasa Pindagoi Fire Solis Vede Bene Luganez La Sua Sovrapposizione È Bellissima Calcio D'angolo Mollu Nel Mucchione C'è Solis Attenzione Perché Era un Colpo Di Testa Velenoso Claudemir Cagliode Attenzione Perché Opoku Viene Finalmente Saltato Gradel Mollu È Su Di Lui Palla Nel Mucchione Facile Presa Di Gigi Buffon Svajeren Jäger E Jesil Jurt Arzlan Fajr Ancora Gradel Cifci Ancora Una Volta Gradel Opoku Deve Scalare Palla Nel Mucchione Attenzione C'è Nessuno Meraviglioso Luca Nets Si riprende Il pallone E poi Il migliore Del Giappone La pesca Per Dolan Dolan A campo Dolan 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 Colpire E Il Gol Tire Jäger Ha provato Un piattone Bruttissimo Lì Dolan E poi La fischiatrice Vecchio La mette Dentro E Sempre lui Sasa Anche per lui Quarto Gol In Europa League Plivouf 2 Sivaspor 0 Yes Il Jurt Luganezza Attenzione Grande Aggancio La palla Resta lì Incredibile Accorcia Le distanze Il Sivaspor Con Un gol Di Faikal Fajra Coravrait Ricci Il Sindaco Apre Per Magnifico Luganezza Che controlla Il Palagol Con il Petto Il Migliore Del Giappone Per Eren Jäger Rivol Il Migliore Del Giappone Il Migliore Del Giappone Vural Gradel Ci pensa Mollo A recuperare Palla Bravo Dolan Ancora Il Migliore Del Giappone Il Migliore Del Giappone Il Migliore Del Giappone Ma che Col Che ha Fatto Il Migliore Del Giappone Nakai Una Cavalcata Incredibile Si Prende Il Pallone Qui Due Centrali Si Dimenticano Completamente Il Sindaco Vieni davanti Ancora Parla Per Solis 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 Mamma Mia Immenso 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 GG 3 a 1 Ce la portiamo A casa 15 Goal In 15 Partite Hernandez Del Watford Ma chi Cazzo E Ma il Boss Sasa 4 Goal Ah Perché Noi Per Ma Giocato Super Sub Pizzaro 3 Assist In 5 Partite Noi Perché Abbiamo Giocato Sempre Tipo Che Riserve Allora Ci Abbiamo Buffon Ok Segre Ok Nez 19 Partite 1 Assist Cooper 12 Partite 1 Assist Wright 23 Partite 1 Goal Opoku 17 Partite In Cazzo Del Pinomago 12 Partite 1 Goal Arrembi 12 Partite In Cazzo Mollu 2 Assist James Wildin 2 Assist Ricci 2 Assist Il Sindaco 15 Partite 3 Goal 2 Assist Sparapalle Ci ha Fatto 5 Goal 3 Assist Ma Quando Ma Quando Ha Fatto Sti Goal Sparapalle Shoff 4 Goal Il Migliore Del Giappone 2 Goal 3 Assist Pizzarro 10 Pizzarro Ha giocato Così Pizzarro Com'è Possibile Ah Perché Non Ci ha Mesa Tutte Le Partite Quelle Zorro Vabbè Pizzarro 3 Goal 5 Assist Cevallos Un Cazzo Zolis Solo 5 Goal Kawasaki 3 Goal 1 Assist Dolan 7 Goal 4 Assist Hardy 2 Assist Sasa 8 Goal 5 Assist Totem 3 Goal 1 Assist E basta Fine Non ho visto se sono cresciuti Questo più 1 Più 1 Nez Più 2 Più 1 Bright Vabbè Lasciamo perde Più 1 Più 2 Più 1 Ricci Più 2 Cassa Sparapalle Più 1 Shoff Più 1 Più 2 Nakai Solis Più 2 Sì C'ha 78 Dolan Più 2 75 Sasa Più 2 78 Kidon Grazie Dei 22 Ma quanto Qui è quello Che ci vale De più Quindi Brett 17 Mioni Solis Vale 33 Mioni Sì Sasa 20 Mioni Dolan Non vale Niente Solo 11 Milioni Dolan Anzi C'ha 75 A 19 Anni Però Questa Non toccamo Niente Simulamo Così E piamo Il cazzo Combo Tocca Fai Arsub Con FIFA K Oh Aditolare Contro i Ventesimi Manco Sheffield Pippi Di Pisa Chissò Ma stai Scherzando Ma se arriviamo Sesti C'è Emi Playoff Da Sesti Per 2-0 Lungo Non stiamo Seguendo i piani Grazie Al cazzo Emi Trazi C'è In Niente Let's Sari Sunt Sari